Gesteco, sostenibilità in circolazione, un impegno del gruppo Luci. Gesteco vi invita all'ascolto di Economai FVG. Buonasera e bentrovati a un'altra puntata di Economai FVG. Si torna in pista, il titolo che abbiamo scelto per la trasmissione di questa sera, perché è partita la stagione invernale ufficialmente su tutti i poli sciistici della nostra regione. Un piccolo antipasto c'era già stato sabato, poi l'8, il giorno dell'Immacolata, via, insomma, apertura per tutta la regione di questa stagione. Insomma, l'abbiamo visto anche nella giornata di ieri e di oggi, la neve è arrivata anche a bassa quota e soprattutto in montagna è nevicato molto, e questo è un ottimo segnale in vista appunto di questa stagione che riparte, perché l'anno scorso c'era la neve sì, ma non si poteva sciare, non si poteva andare in montagna, eravamo tutti chiusi in casa. Invece quest'anno fortunatamente per gli amanti dello sci e non solo, e soprattutto per le attività tante che lavorano con la montagna, insomma il clima è decisamente diverso. Allora noi parleremo questa sera di questa stagione invernale che ha inizio facendo un po' un giro di nostri impianti sciistici. Lo faremo con degli ospiti in studio, con dei contributi e con delle altre persone che raggiungeremo in collegamento, anche perché insomma con la giornata di oggi diventava anche difficile spostarsi dalle località montane. Per questo in particolare ringrazio chi è venuto a trovarci qui questa sera, a cominciare da Monica Bertarelli, direttore del Consorzio Sappada Dolomiti Turismo. Buonasera. Buonasera, grazie Daniele per averci ospitati. E grazie anche a Marco Del Zotto, avvocato, presidente del Collegio dei Maestri di Sci del Friuli Venezia Giulia e socio della scuola Sci Aviano Piancavallo. Buonasera. Buonasera a tutti, grazie. Insomma, Sappada e Piancavallo li abbiamo qui, gli altri li andremo a trovare tra poco. Prima però vi faccio vedere questo servizio che riepiloga un po' la partenza di questa stagione invernale. Vediamo. Si torna in pista dopo un anno di stop, è ripartita la stagione invernale. Sabato 4 dicembre, l'apertura dei primi impianti a Piancavallo, Sellanevea e Tarvisio, che, complici le basse temperature, hanno già messo a punto le piste. A Piancavallo, fin da subito, sono stati aperti i campi scuola Daini, Bambi, Genzianella e la seggiovia Tremolluno per i pedoni. A Sellanevea è aperta la parte alta del demanio sciabile e il campo scuola nei pressi del parcheggio. Collegamento con Bovez, il confine è aperto, ma per sciare nei due comprensori gli ski pass devono essere acquistati separatamente nelle relative casse. È attivo un servizio navetta gratuito dal parcheggio Slovenia all'ingresso della telecabina del Canin. A Tarvisio aperta la pista di Prampero dalla cima fino all'intermedia, quindi la telecabina del Lussari è aperta anche per i pedoni. Per i più piccoli c'è il parco giochi e per gli amanti del fondo saranno disponibili 3,5 km all'Arena Paruzzi. Gli altri impianti sono stati aperti l'8 dicembre, giorno dell'Immacolata, sotto abbondanti nevicate e con un ulteriore intervento di miglioramento anche a Sauris. A Forni di Sopra è a disposizione degli sciatori la nuova pista Plan dei Pos e a Sappada potrà godere nuovamente del versante sciistico di Sappada 2000. Attenzione alle regole in pista. In zona bianca e gialla sarà necessario essere in possesso del Green Pass base per accedere agli impianti di risalita. I minori di 12 anni non dovranno essere in possesso di nessuna certificazione. All'interno degli impianti chiusi, dai 6 anni in su, andrà indossata una mascherina FFP2. Ancora, la capienza su funivie, cabinovie e seggiovie con chiusura a paravento sarà ridotta all'80%, mentre la capienza sugli impianti aperti rimarrà al 100%. Gli impianti di risalita saranno regolarmente arieggiati e disinfettati. Il numero di ski pass non sarà limitato e pertanto non sarà richiesta la prenotazione, mentre rimane preferibile comunque acquistare lo ski pass online. Nei rifugi saranno applicate le stesse norme di sicurezza previste per bar e ristoranti. In caso di passaggio in zona arancione, per accedere agli impianti da sci bisognerà avere il Super Green Pass rilasciato solo con la vaccinazione o dopo la guarigione dal Covid. Se la chiusura sarà totale per l'intera stagione invernale, il rimborso sarà integrale. I controlli di validità del Green Pass saranno effettuati dalle autorità di pubblica sicurezza congiuntamente al personale di Promoturismo FVG, così da permettere una verifica incrociata con i dati e la validità dello ski pass. Novità di rilievo: da gennaio 2022 per l'utilizzo degli impianti sarà obbligatorio seguire un regolamento per la sicurezza, ovvero essere in possesso di assicurazione di responsabilità civile verso terzi in corso di validità. Inoltre, i minori di 18 anni dovranno sempre indossare il casco. A proposito della copertura assicurativa, Promoturismo FVG già da diverso tempo propone la polizza abbinata allo ski pass al costo di 3 euro al giorno oppure di 46 euro per l'intera stagione.
Insomma, questo è un po' riepilogo anche delle regole. Allora cominciamo subito da Sappada. Qual è la situazione anche a livello di centimetri di neve, perché insomma le nevicate sono state abbondanti, e poi insomma com'è stata l'apertura? Molto bene, direi. Beh, queste immagini sono state strepitose di tutte le nostre montagne della nostra regione, che sono veramente fantastiche. A Sappada sono scesi più o meno 1,20 metri di neve, poi un po' si è ridotta, quindi siamo arrivati ai 90 centimetri. Il panorama è bellissimo, insomma, vedere le Dolomiti innevate rincuora. C'era la paura quest'anno che finalmente possiamo riaprire gli impianti, ma anche dare il meglio della nostra ospitalità, non ci fosse la neve, per fortuna. È arrivata con debito anticipo anche per rasserenare gli animi. Ne arriverà ancora, sono previste comunque anche belle giornate di sole, sembrerebbe durante proprio le vacanze invernali, quindi siamo tutti ottimisti e siamo molto contenti della situazione attuale. Si sta continuando a sparare la neve perché le temperature lo consentono, proprio per dare il meglio per tutte le piste, quindi sia sci alpino che sci nordico. Ricordiamo che a Sappada abbiamo le seggiovie, perciò non serve neppure il Green Pass base, fin tanto che si dovesse restare in zona gialla, non sarà necessario neppure quello, quindi anche questo ci fa piacere. Ma nonostante appunto si possa accedere senza alcun tipo di certificazione, stiamo allestendo anche il punto tamponi, perché al momento ne siamo sprovvisti ai noi, quindi dall'antivigilia di Natale ci sarà disponibile anche il punto tamponi per chi avesse deciso di non sottoporsi alla vaccinazione, e quindi poi anche poter fruire di tutti i nostri servizi che vanno non solo da quello ricettivo ma anche ovviamente alla ristorazione. Come dicevi tu prima, Daniele, non necessariamente si deve sciare per venire in montagna, proponiamo anche un programma molto ricco, no, di attività che vanno dalle sciate con i campioni di cui noi siamo molto fieri. Abbiamo Silvio Fauner e Pietro Piller-Cotter che si sono messi a disposizione proprio per fare una sciata con chi volesse dedicarsi appunto a questa bellissima attività e poi farsi anche un bel aperitivo nei nostri locali. Sappada punta molto anche sulla gastronomia di qualità, abbiamo una serie di ristoranti gourmet che proprio allietano i nostri ospiti, sia quelli che decidono prima di faticare, quindi guadagnarsi un buon pranzo o una buona cena, o anche più pigri che semplicemente vengono proprio per degustarsi quella e il panorama. Allora, prima di andare a vedere il Piancavallo, facciamo un collegamento, ci spostiamo a Forni di Sopra, dove anche lì la situazione insomma, è stata piuttosto piacevole dal punto di vista della neve, anche se poi si sa che la neve crea anche qualche disagio poi nell'attività di tutti i giorni, anche se è molto bella sulle nostre montagne. Ci colleghiamo con il sindaco di Forni di Sopra, Marco Lenna, vediamo se riusciamo ad averlo con noi. Eccolo qua, sindaco, benvenuto. Insomma, qual è la situazione a Forni? Ma una situazione stupenda dal punto di vista del. Siamo a 70 centimetri di neve in paese e circa 1,70 m, 1,80 m sul comprensorio del Varmosti in cima, quindi manto nevoso perfetto in attesa dei turisti per l'apertura ufficiale della stagione sciistica. Senta, oggi gli impianti sono chiusi, ma insomma state lavorando per il weekend, stiamo tranquilli? Vi ho sentito molto bene. No, dicevo, oggi gli impianti sono chiusi da voi, però state lavorando per riaprirli insomma, per il weekend? Sì, no, stiamo già lavorando per il weekend. L'anno scorso i tappetini nella zona dei campetti in basso e i due tappetini da 100 metri, adesso puntiamo all'apertura dei grandi impianti. Ecco, ci voleva insomma questa ripartenza, soprattutto per le tante attività che lavorano con la stagione invernale e che l'anno scorso sono rimaste al palo. Sì, assolutamente, è molto importante, confortanti, che abbiamo un tappieno per tutto l'ultimo anno e di imprese in tutti i sensi. Allora aspetti sindaco, la fermo perché facciamo veramente molta fatica a sentirla, vediamo se riusciamo a ripristinare un collegamento migliore. Intanto chiedo a Marco Del Zotto insomma, qual è la situazione del Piancavallo e come avete accolto questa grande nevicata. Ma noi siamo contenti che sia arrivata la neve, perché la neve è la materia prima per lavorare e per divertirsi. Già dal weekend scorso i primi impianti hanno aperto a Piancavallo e con sabato e domenica dovrebbe aprire tutto. Ci sono circa 80 centimetri di neve fresca in paese, neve fredda, bellissima,
Le previsioni sono molto positive per i prossimi giorni e sicuramente si aspettano delle vacanze di Natale veramente positive. Ecco. Iniziano le prime prenotazioni all'interno delle scuole di sci, voi sapete che a Piancavallo ci sono 2 scuole di sci e ci sono circa un centinaio di maestri che sono pronti per ripartire dopo un anno veramente di difficoltà dove non si è riuscito a sciare, non si è riusciti a insegnare e purtroppo insomma l'anno scorso è andata come è andata, ma la positività e l'ottimismo per questo inizio di stagione sono ai massimi livelli. Ecco, appunto, Piancavallo è una località che è stata riscoperta molto durante il Covid, anche nella sua parte estiva, e ne avete beneficiato sia quest'estate sia la scorsa, però purtroppo non in inverno, e quindi questa è anche un po' la prova del 9 per ripartire. Ma sì, è la prova del 9 per ripartire, però diciamo che con Piancavallo c'è una rete di impresa che è stata costituita quest'anno, proprio prima dell'inizio della stagione estiva, che raccoglie un pochino tutti gli operatori della montagna, gli addetti ai lavori. Si sta cercando di creare un connubio molto importante tra il turismo invernale e il turismo estivo. Abbiamo sviluppato molto anche come scuola di sci l'abbinamento tra estate e inverno, creando dei camp estivi dei ragazzi che poi continuano a frequentare la scuola di sci anche per i corsi invernali. Abbiamo cercato di sviluppare lo sci di fondo, abbiamo cercato di sviluppare il biathlon per i bambini, quindi cercare di fare così, di dare un approccio sotto il profilo del divertimento a tutti i bambini che si avvicinano alla montagna, e tutto questo insomma sta dando i primi risultati per quest'estate e confidiamo poi che questo trend positivo possa continuare anche con quest'inverno e con le prossime stagioni. Sì, assolutamente. Insomma, che cos'è che è mancato più di tutto? Ma diciamo che per quanto riguarda quello che è mancato negli ultimi anni, non certo è mancata la neve l'anno scorso, perché è stato un anno eccezionale sotto il profilo delle precipitazioni e anche delle temperature e del clima. È mancata la possibilità di andare in pista. Per fortuna quest'anno, anche tramite insomma, tutti i provvedimenti che sono stati adottati dal governo, sicuramente impianti e piste di sci riapriranno, le scuole di sci sono pronte, sono stati adottati dei protocolli Covid che garantiscono comunque il distanziamento e diciamo, la limitazione del contagio, fermo restando che dobbiamo sempre partire dal punto di partenza che lo sci è un'attività sportiva che si svolge all'aria aperta e che sicuramente ha dei rischi di contagio contenutissimi. Sì, infatti. Allora noi ci fermiamo per la prima pausa pubblicitaria, poi ritorniamo a parlare con i nostri ospiti e ritentiamo anche di tornare a Forni di Sopra tra poco. Di nuovo insieme con Economai FVG, puntata dedicata alla partenza della stagione invernale. Abbiamo sentito insomma che aria tira a Sappada in Piancavallo, ci abbiamo provato anche con Forni di Sopra. Adesso ci torniamo dove c'è il sindaco Marco Lenna. Allora sindaco, vediamo se il collegamento è migliore di prima adesso. Proviamo, vediamo, dai. Sì, mi sembra di sì. Che cosa propone Forni quest'anno? Quali sono le novità, insomma, e come vi state preparando a questa stagione che, insomma, anche dal punto di vista dell'economia sicuramente sarà una stagione diversa da quella dell'anno scorso? Le due novità principali, fondamentali, è l'anello di sci nordico che abbiamo creato in quota, località Sompicol, che sono circa 2 chilometri, quindi si può sciare anche in sci di fondo in quota. Abbiamo la nuova variante dei Plan dei POS che allunga le piste del demanio sciistico del Varmost di circa 1 chilometro. E niente, una delle cose fondamentali sono stati i 148 eventi che la rete di impresa è riuscita a mettere in calendario da qua al mese di febbraio. Sì. E quindi i turisti potrà avere sempre ogni giorno qualcosa da fare di nuovo, di particolare. Sì, soprattutto dal punto di vista economico diciamo che siamo fiduciosi, perché già per il 31 siamo in overbooking, sì. E quindi speriamo che tutte le attività riescano a riprendersi quello ruolo che gli spetta di competenza, insomma. Bisogna dire che c'è una grande voglia di neve, ecco, è mancata a tutti, insomma, è mancato a tutti la possibilità di andare sulla neve vedendo le montagne come erano l'anno scorso. Poi adesso, avendo 70 cm in paese e quasi 1,70 m in quota, il paese è incantevole,
quindi adesso c'è solo la voglia di divertirsi. Peccato un po' per le restrizioni, ma cercheremo sempre di fare un attimino un buon senso delle aspettative, di tutto quello che c'è. Sì, c'è anche da dire che grazie tra Green Pass e Super Green Pass, tutto sommato, anche nel caso malaugurato in cui la nostra regione dovesse finire in zona arancione, tutto sommato non ci si ferma, ecco, insomma, diciamo la grande parte della popolazione è garantita. Sì, assolutamente, la grande parte del popolo degli sciatori e dei villeggianti, diciamo, è garantita, quindi secondo me queste restrizioni sono a sicurezza proprio di chi vuole passare un periodo tranquillo in vacanza e in maniera spensierata. Sul fronte invece, diciamo, più di attualità, delle condizioni delle strade oggi, della giornata, come siamo? Ma allora, c'è da dire, io sono in piedi dalle 5 del mattino per tenere sotto controllo com'era la situazione del paese. Diciamo che verso le 11 è stata la normalità della strada, sono tutte percorribili, chiaramente mi raccomando chi si mette in viaggio catene da neve e pneumatici, mi raccomando sempre a bordo, però diciamo che si può arrivare nella località in piena sicurezza e in tranquillità, insomma. Eh sì, ha fatto bene a ricordarlo perché c'è ancora chi nonostante gli obblighi insomma, si avventura su strade dove non dovrebbe andare o con dotazioni diciamo, di pneumatici non adatte e senza le catene a bordo, e allora lì si rischia di fare dei guai per sé e per gli altri. Esattamente, esattamente. Comunque diciamo che l'avvio secondo me nelle Dolomiti della stagione sarà veramente esplosivo. Eh sì, insomma, se queste sono le premesse, a livello turistico quante presenze vi aspettate e quali vi augurate, insomma? Allora, in estate siamo riusciti a fare più 25% rispetto all'anno precedente e aspettiamo nel periodo invernale una media simile se non qualcosa di più. Vedendo che comunque si sono tolti i gruppi, sono aumentati le richieste da parte delle famiglie, si è allungato anche il periodo di prenotazione negli alberghi. A livello ricettivo quanti posti ci sono circa? Allora, noi siamo circa 850 posti alberghieri, sì, più ne abbiamo quasi il doppio tra seconde case e appartamenti. Partiamo da 1000 abitanti e arriviamo ai periodi di punta di 6.000-7.000 residenti. Bene, allora grazie Sindaco, in bocca al lupo, insomma, e buon lavoro, insomma, in piedi dalle 5 della mattina, quindi insomma è anche ora di andare un po' a riposarsi. Grazie, in bocca al lupo a Forni di Sopra. Grazie a voi, un abbraccio. Grazie, grazie, grazie Sindaco. Monica Bertarelli, abbiamo sentito, voi a livello di strutture ricettive come siete messi? La nostra tipologia è molto simile anche a quella di altre località delle nostre montagne, è quella familiare, quindi un tipo di accoglienza dove l'attenzione è certosina anche ai dettagli e questo piace ai nostri ospiti. Quindi non parliamo di grandi numeri di camere, parliamo comunque di 2000 posti letto tra le strutture ricettive, B&B e appartamenti. Come dicevo, sono strutture ricettive che offrono un tipo di accoglienza particolare, quella che ci piace definire autentica, e questo non solo per gli alberghi ma anche per i B&B. Calcola che molti di questi sono realizzati in abitazioni, in strutture che risalgono al 1600 e hanno mantenuto intatto il profumo, l'atmosfera, la sensazione proprio di entrare in queste case di legno che raccontano senza parlare quella che è la storia della nostra Sappada, una delle borgate più belle d'Italia peraltro, no? Prima si diceva che il turismo invernale non è fatto solo di sciatori, sicuramente benvengano, ci piacciono, li amiamo, li accogliamo, facciamo di tutto perché si trovino a loro agio, però c'è anche una componente del turismo invernale fatta di persone che vogliono semplicemente godere dei panorami innevati, di visitare in questo caso appunto la nostra borgata vecchia. La Proloco si è attivata per organizzare i mercatini di Natale in una di queste borgate storiche, dove ricordiamo che il famoso regista Terence Malick ha registrato l'ultimo film che ha presentato al Festival di Cannes, e poi ci sono le borgate vecchie dove invece sono stati allestiti minuziosamente i presepi all'aperto
Quindi ci sono delle componenti che fanno sì che il turismo invernale a Sappada non sia fatto solo di sci e sia anche per i pigroni, perché no? Sì. Come Sì, si diceva prima, no? La montagna è bella anche, no, da vivere così, insomma, al fuoco certo. del caminetto, leggendosi un libro. E poi i bambini, ecco, quali sono le offerte per i bambini? Perché si sa che in famiglia comandano i bambini su dove si va in vacanza. Noi abbiamo anche un parco divertimenti che è stato tra l'altro il primo probabilmente in Italia, uno dei più grandi, Nevelandia, che grazie a Promoturismo e FVG, questo lo voglio evidenziare, sarà aperto anche quest'anno, anzi tutta la comunità ringrazia il grande impegno della regione, di Promoturismo in particolare, perché ricordiamo che Sappada è entrata in Friuli Venezia Giulia da meno di 4 anni e in questo poco tempo la regione è riuscita comunque a creare, a ottimizzare quello che c'era, a decidere di investire nuovi denari per renderci ancora più competitivi e più accoglienti, quindi questo va assolutamente evidenziato e noi gliene siamo grati e le famiglie soprattutto apprezzano, perché come dicevi tu Daniele, il bambino, se sta bene il bambino sta bene l'intera famiglia e da noi trova un mondo creato su misura per lui, quindi figuriamoci. E anche Piancavallo è attrezzata sia per i bambini sia per gli adulti, anche lì si può fare molto, bisogna dire, ecco, dal punto di vista delle strutture ricettive, lì forse c'è un po' più di difficoltà, no? Ma c'era un po' più di difficoltà, però per fortuna in questi ultimi anni ci sono stati molti operatori del settore che hanno investito, recentissima l'acquisizione del Parco Hotel, lo storico albergo di Piancavallo, che è stato comprato da un gruppo di imprenditori con una visione, diciamo, verso il futuro molto importante, molto aperta, e questo fa ben sperare non solo per le strutture ricettive ma anche per quanto riguarda così le seconde case, che sono tantissime a Piancavallo, perché insomma Piancavallo è la montagna di Pordenone, è accessibile molto facilmente dalla città, dalla pianura, c'è una strada molto agevole che consente di raggiungere Piancavallo con facilità anche con tempo avverso, e questo facilita il turismo pendolare. Quindi tantissime presenze durante i weekend, durante i periodi estivi, e poi le presenze delle settimane bianche durante tutta la stagione invernale, che consentono insomma di far lavorare non solo le strutture ricettive ma anche le scuole di sci e tutti i locali di Piancavallo, che a loro volta si stanno riorganizzando. Ci sono delle nuove aperture, ci sono dei ristoranti gourmet molto interessanti da provare, quindi anche da questo punto di vista sicuramente Piancavallo sta vivendo una seconda giovinezza dopo gli splendori degli anni 70 e 80. Sì, sarà difficile ritornare a quel, però insomma la strada è un po' tracciata, perché qualche anno fa veramente, un po' anche alle volte per la mancanza di neve, mentre invece abbiamo visto come nelle ultime stagioni la neve al Piancavallo sia insomma di casa, per fortuna. Sì, chiaramente Piancavallo ha un clima che viene influenzato dal mare, perché è la prima montagna che lo scirocco incontra quando sale dal mare Adriatico, quindi ci sono i pro e i contro, ci sono i momenti in cui vengono metri di neve e quando magari in altre località della stessa regione ciò non succede, e ci sono invece altre situazioni in cui un po' l'umidità, un po' le temperature più alte non consentono di avere la neve che altri comprensori della regione hanno. Quindi è un po' insomma onere e onore anche delle strutture di Promoturismo cercare di organizzare al meglio così la preparazione delle piste affinché poi si riesca a sciare durante tutto l'inverno. Quest'anno, ripeto, per fortuna la neve ci ha aiutato un pochino come l'anno scorso, ripeto, con 1 metro di neve di base e con temperature che sicuramente rimarranno piuttosto fredde anche nei prossimi giorni. Il Natale è assicurato, ma io posso sbilanciarmi nel dire che speriamo sia assicurato un po' tutta la stagione invernale. Ce lo auguriamo, proprio per il discorso anche economico e le tante strutture, le tante persone che lavorano nel mondo bianco. Le avete viste prima le immagini insomma, che passavano delle varie località insomma, della nostra regione, tutte bellissime, segno che insomma, merita veramente andare sulla neve anche per chi magari non ama sciare. Ci fermiamo per la pubblicità, poi ritorniamo, andiamo a fare un salto anche nel Tarvisiano. A tra poco. Di nuovo insieme con Economai FVG, la montagna innevata al centro della trasmissione di questa sera, un'economia che riparte e insomma si preannuncia una stagione invernale molto positiva. Abbiamo fatto il punto precedentemente con Sappada, Forni di Sopra e il Piancavallo. Adesso andiamo nel Tarvisiano, vediamo, abbiamo in collegamento il presidente del consorzio Tarvisiano Selnevea e Passo Promollo, Gabriele Massarutto. Buonasera Presidente, grazie per essere con noi questa sera. Intanto le chiedo subito qual è la situazione nel Tarvisiano, com'è iniziata questa stagione, insomma, che sembra
nei migliori auspici. Tanto devo dire questo, che quest'anno iniziamo con ottimi auspici, perché quello che abbiamo sempre chiamato oro bianco in questo momento ci sta premiando e dobbiamo pensare che quest'anno addirittura l'oro bianco è ancora più prezioso. Visti i costi dell'energia elettrica, tutti gli occhi che cadono sono euro in meno che spenderà Promoturismo per rinnovare le piste. Certo. E quindi è questo un grande segnale che ci viene dal cielo. Oltretutto per preparare per i nostri ospiti una cornice meravigliosa. In questo momento sono caduti circa 2 metri di neve ed è una meraviglia. Meglio di così non si poteva partire, insomma, anche pensando a quello che era la situazione dell'anno scorso, vero? L'anno scorso siamo stati anche premiati dalla neve, ma a parte qualche cartolina non abbiamo potuto mettere a frutto niente, questo ben Dio che ci è arrivato dal cielo. E quindi l'anno scorso è stato un anno di sofferenza, però noi, tutti i nostri esercenti, albergatori, hanno tenuto aperto, abbiamo tenuto viva la fiammella e speriamo che quest'anno abbiamo anche un riscontro molto positivo da parte dei turisti. Senta, quanto pesa, quanto vi preoccupa la situazione dell'Austria? Gli sloveni però. Quanto vi spaventa e vi preoccupa la situazione dell'Austria, che sappiamo essere per voi un bacino molto importante? Ma se vogliamo parlare in termini, diciamo, Austria e la Slovenia intervengono soprattutto per le casse di Promoturismo, in quanto c'è molto pendolarismo. Per quanto riguarda i nostri alberghi, sono sempre stati tradizionalmente rivolti verso la clientela nazionale, oltre che quella naturalmente degli ex partiti, degli ex stati comunisti, cioè la Slovacchia, la Cechia, anche la Polonia. Purtroppo quelli ci mancheranno quest'anno, ma speriamo di avere un'iniezione da parte del mercato nazionale. Ecco, quanto pesa a livello economico avere strutture tutte piene, insomma, qual è la ricaduta da voi? In questo momento i dati cambiano continuamente, che abbiamo questi dati dell'epidemia che cambiano. Comunque Tarvisio sta rispondendo con le sue strutture, con il fatto che collegamenti internet, tutte queste cose che funzionano meglio, e questo credo che sia un bel incentivo per venire. Abbiamo molta richiesta di appartamenti, anche perché la gente tende a vivere in spazi abbastanza isolati, ma comunque anche gli alberghi già quest'estate hanno avuto un'ottima percentuale di occupazione. E poi voi avete un asso nella manica che è il Monte Lussari, che insomma non è poco come attrattiva. Certo, Monte Lussari, noi abbiamo il Monte Lussari, i laghi di Fusine, abbiamo alcune perle veramente ormai ha avuto rilevanza nazionale. Allora, Presidente, io la ringrazio della disponibilità di essere stato con noi, purtroppo il collegamento è un po' andato e venuto, ma insomma grazie per la testimonianza, in bocca al lupo per Tarvisio, per Pramollo, Sella Nevea, insomma, e tutto il comparto. Tutto il comparto. Grazie a voi, grazie e stateci vicini perché abbiamo bisogno soprattutto del... Grazie, certo, senz'altro. Grazie al Presidente Gabriele Massarutto. L'avete nominata più volte, la Regione, Promoturismo, che sicuramente hanno fatto una grande parte. Noi abbiamo intercettato l'assessore alle attività produttive e al turismo della Regione, Sergio Emidio Bini, e abbiamo chiesto un po' insomma come è partita questa stagione anche sul fronte ristori. Sentiamo.
Prospettive per la stagione invernale in Friuli Venezia Giulia dopo un anno di stop? Beh, insomma, siamo partiti molto bene, mi riferisco innanzitutto alle prevendite degli ski pass, numeri importanti. Siamo partiti col botto inaugurando anche la seggiovia 6 posti sullo Zoncolan e abbiamo in serbo tutta una serie di investimenti che verranno messi a terra in un periodo relativamente breve. Ma le prospettive sono buone, abbiamo sparato la neve in tutti gli impianti in maniera importante, abbiamo aperto in anticipo diversi siti, diverse piste, mi riferisco a Lussari, a Sella Nevea, al Piancavallo, Lotto, tutto il resto, insomma l'impegno da parte di Promoturismo della Regione è massimo al fine di garantire ai nostri sciatori qualità, eccellenza e bellezza. Insomma, Madre Natura tanto ha fatto, ci stiamo impegnando anche noi, ci stiamo investendo, quindi le condizioni ci sono tutte per un'ottima stagione invernale, pandemia permettendo, perché non dobbiamo dimenticarci che ancora ci troviamo nel mezzo della pandemia. Per quanto riguarda i ristori, a che punto siamo rispetto appunto al supporto dato all'attività nel periodo in cui non c'è stata stagione? Ma adesso noi stiamo mettendo, allora per quanto riguarda maestri di sci e scuole di sci stiamo liquidando gli stessi con degli importi con fondi governativi importanti, parliamo di una media di 2.400 euro per quanto riguarda i maestri, parliamo di circa 47.000 euro, quindi tanti soldini per quanto riguarda le scuole di sci. Con passate il periodo delle vacanze e delle ferie natalizie noi apriremo su altri 2 interventi che battono circa 14 milioni di euro che andranno ad insistere nei distretti turistici della montagna in maniera importante e nella fattispecie di tutti i codici Ateco colpiti dalla pandemia, quindi ulteriori soldi che confluiranno oltre a quelli importanti che abbiamo già messo sulle tasche dei nostri imprenditori. Sì, del Zotto, come diceva anche l'assessore, importante anche il sostegno e i ristori ai maestri di sci, alle scuole di sci che sicuramente hanno sofferto moltissimo l'anno scorso e che quest'anno insomma si apprestano ad avere una stagione normale, si spera. Sì, io mi svesto del ruolo di maestro di sci della scuola sci Aviano Piancavallo, sì, e vesto i panni per un attimo di presidente del collegio maestri del Friuli Venezia Giulia e devo fare il ringraziamento alla Regione perché ci è stata vicina con un piccolo contributo ancora la scorsa primavera e poi per tutta l'attività che ha fatto nei mesi estivi e autunnali per far sì che diciamo, gli importi messi a disposizione dal governo italiano a favore della categoria dei maestri di sci, ricordo che sono 15.000 maestri in Italia e 500 maestri nella nostra regione, venissero in qualche modo distribuiti con equità a favore di tutti coloro che professionisti della montagna l'anno scorso non hanno potuto lavorare e si sono trovati veramente in difficoltà non solo personalmente ma anche a livello familiare. Quindi un grazie alla Regione da questo punto di vista e un grazie anche a tutti i dirigenti della Regione, i collaboratori che hanno lavorato assiduamente affinché i criteri di distribuzione venissero individuati e concretizzati secondo equità e adesso confermo quello che ha detto l'assessore, cioè che i ristori stanno per essere liquidati. Ecco, a livello regionale quante sono le scuole di sci, così anche per dare alcuni numeri insomma, che ci riguardano e se ci sono delle regole particolari per chi si vuole avvicinare, per chi vuole fare magari bambini ma anche adulti, insomma un primo passo verso questo sport? Ma ci sono 10 scuole di sci riconosciute in regione su tutti i poli sciistici e ci sono 500 maestri professionisti che sono o liberi professionisti o associati delle scuole di sci che sono a disposizione di tutta l'utenza, quindi tutti coloro che frequentatori della montagna invernale si vogliono avvicinare allo sport dello sci, non solo per quanto riguarda lo sci alpino ma anche per quanto riguarda lo sci di fondo e lo snowboard. Ricordo che il modo migliore per avvicinarsi alla pratica dello sci è il divertimento, soprattutto per i bambini, quindi ci sono delle aree, dei parchi giochi dedicati, abbiamo parlato di Sappada prima, ma ricordiamo anche Piancavallo, ma ricordiamo che in ogni località, Tarvisio, lo Zoncolan, ci sono delle strutture appositamente create per favorire l'avvicinamento allo sci
così sulla base del divertimento. E poi da lì insomma i bambini divertendosi imparano per imitazione e si divertono e vogliono continuare a stare in montagna, e quindi forse sono i nostri clienti migliori, perché quando i bambini vogliono andare in montagna sicuramente anche i genitori poi di conseguenza li seguono. Diciamo che l'attrazione neve per i bambini è naturalmente, insomma, come le caramelle. Ci fermiamo per l'ultima pausa pubblicitaria tra poco. Ultima parte di Economai FVG, puntata dedicata alla stagione invernale. Abbiamo fatto un po' il punto di quella che è la situazione nei comprensori sciistici della nostra regione, e dobbiamo dirlo anche, insomma, grazie alla tanta neve caduta le premesse sono ottime. Adesso ci colleghiamo con Paola Schneider, che è la presidente di Federalberghi FVG, per provare a fare un punto, anche per capire a livello di prenotazioni, di strutture ricettive, insomma, come sta andando questo avvio di stagione. Vediamo se abbiamo la Presidente Schneider in collegamento. Eccola. Allora, Presidente, buonasera intanto, e qual è la situazione dal punto di vista degli alberghi e delle prenotazioni per questo periodo, insomma, che ci accompagnerà al Natale e anche poco dopo? Buonasera a voi. Dunque, la situazione è abbastanza buona, anche perché abbiamo visto, insomma, che tutta questa neve non fa altro che aiutare. Certo che essere in zona gialla, specialmente i primi giorni, c'è un momento bloccato sulle prenotazioni, e anzi qualcuno ha disdetto in grande stile. Però dopo un paio di giorni, insomma, le cose si sono assestate e pian piano hanno ripreso coraggio, stanno chiedendo informazioni, stanno chiedendo come sta andando, ma la neve ha dato la grande botta. Infatti oggi i centralini sono abbastanza squillanti, e vuol dire, insomma, che la gente sta riprendendo di nuovo fiducia. L'importante è restare in giallo, ovviamente. E riguardo agli alberghi, devo dire che non dico che siamo pieni, perché non è vero, ma stiamo pian piano arrivando al 60% di prenotazioni, per cui diciamo che, vista la situazione, anche io direi che non è mai di dicembre. Secondo me, credo che entro Natale possiamo già sapere se fine anno sarà, come tutti gli anni, un pienone, o se la gente sta un pochettino più attenta e cerca di restare un pochettino a casa, un pochettino più riparata. Ecco, anche dal punto di vista dell'emergenza sanitaria, le strutture alberghiere come si stanno attrezzando, diciamo? Lì non c'è l'obbligo dell'accesso con il Green Pass? No, adesso l'obbligo c'è anche negli alberghi, basta il Green Pass base, non quello rafforzato, però il Green Pass base ci vuole. A meno che non ci sia anche all'interno un ristorante aperto al pubblico. Allora quelli aperti al pubblico ovviamente devono avere, considerato che è un ristorante a tutti gli effetti aperto al pubblico, vuol dire che ci deve essere anche il Green Pass rafforzato, ma negli alberghi quello basta. Ecco, queste misure vi hanno, insomma, come dire, tranquillizzato, ecco, rispetto all'inizio in cui si pensava non più di 4 al tavolo, insomma, c'era molta preoccupazione. Diciamo, le misure messe in campo anche da questo punto di vista dal governo tendono a salvare anche la stagione e le strutture ricettive. Beh sì, sicuramente sì, anche se devo dire che noi albergatori avevamo già messo in atto tutto quello che era possibile mettere, anche forse di più distanziatori, dove era possibile metterli, stare molto attenti a non avere più di tot persone nelle sale, le colazioni non più a buffet. Adesso sono di nuovo, c'è il permesso di fare di nuovo a buffet, ma avevamo messo in atto tutte queste opzioni che secondo noi la gente le apprezzava molto. Infatti abbiamo visto anche d'estate, nonostante d'estate sia un pochettino tutto più libero, ma venivano molto apprezzate dai nostri clienti. E adesso in più ovviamente quello che ha dato un po' la svolta è stato il Green Pass sugli impianti da sci, perché questo vuol dire che è stata presa sul serio da tutti quanti, insomma, questa pandemia, per cui anche
nelle cabinovie, nelle ovovie, per cui diciamo che siamo in linea, gli alberghi hanno il Green Pass, le ovovie o le cabinovie hanno il Green Pass, insomma tutta la filiera ha questo Green Pass, per cui la gente si sente anche più sicura. Ecco, le prenotazioni immagino arrivano soprattutto dall'Italia. Quanto vi mancherà la parte estero, che sicuramente è più in difficoltà, anche perché i paesi insomma confinanti a noi non se la passano molto bene sul fronte Covid? Beh, diciamo, sì, hai ragione. Diciamo che per Natale fino al 9, Capodanno fino al 9, noi abbiamo gran parte di italiani, per cui crediamo insomma che sarà un buon inizio di stagione. Il problema grosso sarà dal 9 perché Friuli Venezia Giulia quasi l'80% del turismo invernale è dato proprio dall'estero e dall'est in particolare, e sappiamo che l'est in questo momento è molto peggio di noi, per cui credo che dal 9 gennaio poi saremo in difficoltà se non cambia. Sul fronte interno invece la proposta anche della Regione, io resto in Friuli Venezia Giulia con una sorta di bonus, ecco, per soggiornare per più giorni nelle strutture della nostra Regione, ecco, come sta andando, quanti alberghi hanno aderito, c'è risposta da parte della gente? Allora, hanno aderito, devo dire, pochi alberghi, e questo è un vero peccato, perché chi ha aderito ha avuto un buon riscontro, l'ha avuto sia in quest'estate, ma anche adesso ancora ci sono le famiglie che chiedono di poter venire in bassa stagione, tipo adesso, per cui è una cosa in più che ci sta dando anche delle soddisfazioni, perché avere della gente i primi di dicembre, quando di solito si è più vuoti che pieni, questo vuol dire che sta funzionando. Diciamo che il turista, sì, è un po' complicato per noi albergatori, ma se, come siamo d'accordo, insomma, cambiare un po' il sistema di prenotazione, potrebbero aderire anche molti altri alberghi e avere un punto in più, insomma, una possibilità in più di avere gente, soprattutto se, come immaginiamo, dal 9 di gennaio potrebbero esserci dei grossi problemi per molti albergatori che lavorano e lavoravano con l'Est. Sì, grazie, quindi tu resta anche un'opportunità naturalmente per le persone da sfruttare e anche per le strutture ricettive, insomma, messi a punto questi dettagli anche per gli alberghi. Grazie a Paola Schneider per essere stata con noi questa sera, in bocca al lupo e buon lavoro. Grazie a voi. Grazie ancora. Noi vi facciamo sentire anche la voce dell'assessore alle finanze Barbara Zilli proprio sugli impianti di sci, proprio sulle piste, l'abbiamo intercettata qualche giorno fa, perché insomma sono importanti anche i fondi che la Regione mette a disposizione per gli investimenti sulla montagna. Sentiamo. Assessore Zilli, riparte la stagione, nel frattempo siamo alle porte dell'ultima finanziaria del 2022, quali sono le prospettive per il Friuli Venezia Giulia per il turismo? Ci sono molte prospettive interessanti, perché grazie agli effetti anche positivi legati alla pandemia abbiamo registrato molte presenze, c'è stata una riscoperta del nostro territorio sia d'estate che d'inverno. La volontà della Giunta regionale e del Presidente Fedriga in particolare è quella di rilanciare ancora di più i nostri poli montani, perché diventino un'attrattività oltre ai confini regionali, ma visto quanto possono offrire e soprattutto le potenzialità di sviluppo che sono legate a questo territorio, il turismo lento e il turismo sportivo hanno sicuramente una grande attenzione e avranno ottimi risultati. C'è un obiettivo anche nel PNR che guarda il turismo, lei ne è in parte responsabile avendo le deleghe alla finanza. Sì, abbiamo un'importante occasione, quella del piano nazionale. Qui la nostra regione candida tantissime progettualità, siamo in continuo raccordo con il governo centrale al fine di trovare le soluzioni giuste per finanziare le progettualità dei nostri borghi, dei nostri appunto poli montani, che sono delle chicche all'interno del panorama nazionale e che quindi avranno occasioni di investimenti infrastrutturali derivanti proprio dal piano. Insomma, ne abbiamo avuto prova anche noi questa sera, insomma, i collegamenti, la rete in montagna non è proprio delle migliori, Bertarelli. Diciamo che ci sarebbe questa possibilità anche che si era
sentita, insomma, lo smart working per chi può farlo anche nelle località di montagna. Ecco, voi sareste attrezzati su questo, le linee come sono? Sì, noi abbiamo provato in maniera sperimentale nella passata stagione estiva e c'è stata qualche risposta, perché logicamente chi è costretto a rimanere a casa, magari in città come Milano, affacciarsi a vedere il traffico e invece venire a Sappada, affacciarsi a vedere il Monte Sierra è tutt'altra cosa, e poi nel momento in cui si riesce a staccare dal lavoro, farsi una camminata rigenerante anche solo di mezz'ora, sicuramente è un'altra qualità anche lavorativa, no? E la linea ci ha un po' penalizzati, adesso finalmente è arrivata anche la fibra e perciò abbiamo qualche chance in più di proporre questo prodotto turistico, in particolare nel fuoristagione, quindi quella che viene considerata la bassa stagione. E poi va detto anche che sta cambiando in maniera molto dinamica il settore turistico anche per la nostra regione, parlo della montagna ma immagino anche per il mare. Abbiamo avuto i mesi di settembre, ottobre, novembre con delle presenze inaspettate, cosa che non è mai successa nelle passate annualità, a prescindere dal Covid, quindi vorremmo puntare proprio anche su questo aspetto. La regione parla di montagna 365, effettivamente ora più che mai c'è questa possibilità. Va aggiustato qualche percorso, insomma, tipo quello della Wi-Fi sicuramente. Sì, sarebbe sicuramente un'arma in più. Siamo in chiusura di trasmissione, chiuderei con Marco Del Zotto, che è presidente del Collegio dei Maestri di Sci del Friuli Venezia Giulia. Insomma, un appello a chi ancora non sa sciare, visto tutta la neve che c'è fuori, insomma bisogna imparare a sciare. Come si fa? Insomma, si chiama una scuola di sci e si comincia. Si chiama la scuola di sci e si comincia, l'importante è incominciare, come dicevo prima, divertendosi, l'importante è cominciare con un maestro di sci professionista della neve che saprà sicuramente dare le giuste indicazioni dal punto di vista dell'apprendimento delle tecniche, dello sci, ma anche dal punto di vista della sicurezza. A che età è consigliabile, insomma, far iniziare i bambini? Io dico che lo sci non ha età, nel momento in cui uno riesce a camminare poi inizia anche a giocare sulla neve, l'importante è iniziare bene, quindi non iniziare facendo esercizi troppo complessi, ma iniziare con giochi, stando vicino alla neve, toccando la neve, acquisendo quella che in gergo tecnico si chiama nevicità. E con la nevicità il bambino si diverte, apprende e poi tutto viene facile. L'avevamo ricordato nel servizio d'apertura, ma è bene che lo dica anche lei, insomma, queste novità da gennaio sul fronte della sicurezza, la polizza assicurativa e poi il casco per i minori. Sì, c'è una nuova normativa che ha aggiornato alcune regole per quanto riguarda l'attività dello sci alpino in particolare. Ricordiamo nello specifico l'obbligo di essere assicurati per la responsabilità civile per tutti coloro che vanno a sciare, obbligo dell'assicurazione che può essere tranquillamente assolto tramite una polizza del capofamiglia piuttosto che col tesseramento alla Federazione Italiana Sport Invernali, ma se chi vuole avvicinarsi al mondo dello sci non ha né polizza capofamiglia né un'affiliazione allo sci club, può contestualmente all'acquisto dello ski pass comprare la copertura assicurativa pagando i 2 euro in più, che quindi insomma non incidono minimamente sulla giornata da trascorrere in montagna. E un'altra cosa molto importante da ricordare è l'estensione dell'obbligo del casco da 14 anni fino a 18 anni, quindi tutti coloro che hanno meno di 18 anni devono utilizzare il casco obbligatoriamente, fermo restando che se voi andate in pista, al di là degli obblighi o meno legislativi, vedete che quasi tutti ormai usano il casco perché è insomma, una regola di comune prudenza che indipendentemente dall'obbligo è bene utilizzare per una questione di sicurezza e di tranquillità a salvaguardia dell'incolumità propria e di quella altrui. Grazie, insomma ha fatto bene a ricordarlo, grazie mille a Marco Del Zotto, a Monica Bertarelli per essere stati qui con noi questa sera. Insomma un polo sciistico vale l'altro, però scegliete la nostra montagna perché la neve è arrivata, la voglia di montagna c'è, la nostra economia ha bisogno anche del sostegno di tutti. Grazie a Simone Caramaschi e Francesco Snidero in regia, finisce qui questa puntata di Economai FVG, l'appuntamento è a giovedì prossimo. Grazie, buona serata a tutti. Buonasera. Buonasera. Gesteco, sostenibilità in circolazione, un impegno del gruppo Luci.